Si intitola Napoli allegro ma non troppo, la canzone colonna sonora della nostra storia ed è l'ultima fatica letteraria dell'avvocato Teodoro Cigala, un libro che parla di Napoli, dei suoi personaggi. Di Napoli, dei suoi personaggi, dei suoi luoghi e della sua canzone. La canzone napoetana è come una medaglia con due facce, la medaglia e dunque da una parte c'è la malinconia e dall'altra parte c'è l'allegria, come in quasi tutte le canzoni, bastere presente, si menava lo paesano. Da una parte ci sono 22.000 morti sotto le macerie delle case e quindi dire ascoltammoci il passato è una cosa che mi fa venire i brividi addosso, non ci ascoltammo niente del passato, ricordiamocelo il passato. Lei parla anche di luoghi particolari nel suo libro, luoghi storici che hanno fatto la storia della città e che fanno ancora la storia della città di Napoli. Luoghi scomparsi come la famosa torre rossa, la lanterna, che era diventata un simbolo di Napoli, una cartolina di Napoli, come in altre città lo è ancora. Medina Torre di Genova sta là, a Napoli invece, per allargare il porto eccetera si pensò bene di buttare all'aria la Torre della Lanterna e oltre alla Torre della Lanterna si buttò per l'aria anche la Torre San Vincenzo che stava nel mare a circa 200 metri di distanza dal castello ma era una torre a difesa proprio del castello. Quindi la sua è una visione un po' critica della città? No, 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 per carità non è critica, no, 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 assolutamente no. Io racconto i fatti così come sono andati, io racconto la storia per quello che è, per quello che è stato, non per quello che vorremmo che fosse. A presentare questo libro è il Garden Club Isola Disca. È una ricerca accurata della storia e veramente andrebbe proposta ai ragazzi a scuola perché veramente c'è tutta la storia di Napoli e accompagnata dalla colonna sonora delle sue canzoni, quindi molto ma molto interessante.